musica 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 dai si, ovvino si ma lo sai che io scherzo ma c'è una merda che bello sono spawnato sotto un gancio è un buon presagio si, infatti anch'io vuol dire che muoierò per prima e sento già il cuore anch'io ok è lo spettro mi sa o il trapper è lo spettro ed è da me è una vita che non vedevo lo spettro è lo spettro ed è da me ok dici finchè ti rincorre che noi ripariamo è sempre meglio anche da te che da me ah beh come sempre no sempre pensavo così ma vai a cagare ma sai che ti voglio bene si mi vuoi male basta a te mi auguri di infarte ma che me lo porta qua anche ascolta vita stai attento dove me lo porti no ascolta perchè io so dove sei no dai che ti venga in bocca che ti sfuggi vabbè che tra un po' scopriamo se ti possiamo curare oh dio cagli mi fai ecco ok ecco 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 un quarto manca ma no dio si ma io faccio perdere tempo a sto pasto negro ma alla fine faccio punti e infatti non faccio punti alla fine? si no li fai li fai c'è ancora dietro? no non penso adesso penso ok sento il cuore anch'io è da me sono entrato pochi secondi prima nell'armadio pensavo avessi visto e invece no ho visto il salmo che era cucciato ah no è vero il salmo? no si è il cababaro il salmo se vuoi che ti cura torna verso da dove sei arrivato torna all'uscita davanti all'uscita ok vieni ancora verso sinistra guardando l'uscita ovviamente oddio non mi ha visto ne ha zapato un altro perchè ecco ti qua vieni sono avvicinato fuoco vieni vieni aspetta oddio non mi ha visto c'è ragazzi devo registrare le partite ti giuro no no non ti cura non so ancora dirti allora dio bono solo te prova prova poi dovrai installarlo e no no farò la la merda la di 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 cash la figa di sua madre cazzo ti devo dire intanto intanto faccio le tracce perchè ti seguo a te non salvarlo con l'handicappato ogni volta sono sempre tutto nel gancio e non avevo mai parato il culo nel culo perchè sei sempre sotto povero sano ma che cazzo prova a salvarsi sto coglione che sono qui ma e ce l'ha fatta e ce l'ha fatta ah si è bello l'ho liberato io ah ok ah forza ma che da nuovo a zona medio ci sarà più possibilità di liberarsi e l'ha ritirato il culo 80% di liberarsi? si cazzo tantissimo lo sapevo si coglioni ma perchè? ma perchè? no non è crashato è caduto e si è scollegato lui perchè lo stava per applicare di nuovo ma moriva già? no non moriva no che coglione si sono stupidi di dio vorremmo salvarmi ancora guardate di te no non può che non compare il tasto non compare il tasto tipo cura no aspetta eh ma non lo faceva secondo me si ma a volte si sbucca così prova oh si ahhh scusa dell'urlo ma concentra ok ci siamo grazie tranquillo nooo ma hai dato anche punti io sono felice ma vai a cagare la prossima volta ora muore ah vabbè ovvio comunque ovino sai è una tecnica per trovare il generatore si e qua io guardo in alto di solito però non vedo niente vedo i lampioni si eh però non lo sto vedendo è quello il problema madonna questi uccelli di merda devi prendere il perk quando lo otterrai per cosa? per gli uccelli c'è un perk che ti fa io ho il perk del 95% che non possono andare via gli uccelli quindi si ma tanto io quando faccio il mostro eh ma lui ti vede gli uccelli quando faccio il mostro non vedo mai niente io dei suoi uccelli c'è degli uccelli che volano via c'è più che altro sente quando sei vicino ah ok quello si ma poi c'è un'abilità che dice che i corvi ti ti segnalano sento qualcuno che smonta si sentivo qualcuno si sentivo qualcuno chi vuole che sia io non sono ma io l'ho fatto per primo ovviamente deve beccarmi lui che l'ho fatto ha fatto anni non può mi sa che dobbiamo andare vede che dobbiamo andare a centro mappa no l'ho visto l'ho visto l'ho visto l'ho visto andiamo via torniamo da dove siamo arrivati porco dio mi ha visto che campana diversa no è che non l'hai sentita nel gioco l'hai sentita dal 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 rimbombo di Valater no no l'ho sentita al gioco eccolo qua imboscato proprio porco zio l'ho eluso come la merda ma vaffanculo ti ha visto? no ho fatto esplodere no ci vedrà sicuramente adesso mi sa che sta arrivando di là in effetti dai andiamo via tanto sappiamo dov'è eeeh si è da noi è da noi l'ho eluso sta venendo da te salmo tua direzione dai che stiamo giocando bene stealth una volta che non muoio un generatore del cazzo è quello qua trovato ti ha trovato o hai trovato un generatore? ho trovato il generatore ho trovato esce oh no dio cane e ha fatto sgammare me, porco dio chi? chiunque sia stato a far esplodere quel cazzo no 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 vai via vai vai dove stavi andando che lui è andato dall'altro verso è stupido No, ma hai visto Vedi, siete voi che mi fate sgammare Se ti vedessimo dalla mappa, magari E infatti Sì, no, ma stavo dicendo Che dite, ah beh, caro sempre noi, cazzo Ma porca troia Io non mi faccio leccare Io sto correndo come un pazzo Madonna Ma sono meno 5 a mezzanotte, Dio, però Non ci credo No, mi sta, mi sta, mi sta Mi sta correndo dietro Ma che nana, come le tuei tu? Dio, cazzo Ma guarda che so stufo, vuoi il letto? Ah, ci ha messo di più stavolta Eh, ora mi zappa, mi zappa, mi zappa, mi zappa Vabbè, tempo ve l'ho dato, eh Tanto i ganci sono tutti spaccati No, sono spawnato davanti a un gancio Dio, po' Non c'è fortuna Allora, sta andando via Rispetto a quello che sta venendo Quello che è dietro di me Mi può venire a prendere Perché è andato via Ok, no, aspetta, aspetta Quello che, quello, ok Ok, vieni, va alla tarse vuoi Non c'è niente È tutto diritto a me È tutto diritto a me Però è via, lontano Ok Vino Ora mi vado a curare Ma è vero No, è di nuovo qua Lo sento Io cane Io odio Io mi curo nel frattempo Avviato, mi va a essere uscita No, no, no Aspetta, aspetta A finirlo Che è un casino Ma porca madonna Come hai fatto a prendermi No, mai tanto lo finisco No, ho finito il generatore Cioè, ho finito il kit Ok, qua è rotto Allora, tanto io apro l'uscita Andiamo a prendere Valatar adesso Il cogancio di merda che non ho rotto Dio Dove sei Salmo? Eh, bella domanda Dove sei te? Io sono in pratica Vicino a Valatar Io qui Sento il cuore un po' Anch'io lo sento tanto Eh, vicino È qua, è qua Ok Ok, aspetta Vieni, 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 vieni È da me, da me, da me Vai, vai, vai Tutto dritto Tutto dritto Che c'è l'uscita È qua, è qua, è qua Ok Sì, ma guarda che l'uscita Cioè, mi stai seguendo me Io non so in quale l'uscita Sto te prendo però Ok, se vieni dall'uscita Mi pu... Ah Curiamoci, curiamoci Dove sei? Qua Sono davanti all'albero grosso Ok Guarda, ti veniamo a prendere Mi cance è qua, quindi Guarda, ti veniamo a prendere Sì, ma sei camper Sì, però siamo in due Sta venendo da voi Sta venendo da voi diretto Ok Alla mia destra Alla mia destra Vai, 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 vai Corri, corri Dio che adesso becca me Eh, devo scappare Vai, vai, te scappa, scappa No, porco Dio Sei salvato Sono uscito Vieni via, vieni via Salmi Andiamo su un'altra Non so dove sia Vieni qua, ci curiamo E poi andiamo Seguimi Ah, eccola qua Eccola qua Eccola qua Vieni, aprila E controlla che non arrivi Sta arrivando Stiamo via Stiamo via Mi sta seguendo Ma è per giocare una Vita magia Sì, ma sei qua, diobo Vabbè, ora io cerco di andare all'uscita, ragazzi Eh, vai, aprila intanto Che vi te lo ti Eh, ma io sto andando dall'altra Che non so dov'è Ah, qua non si passa Figa di tua madre Dai Salmo che ci salviamo Eh, sì Dove sei? Noo Vabbè, Salmo Lì è una causa persa Guarda che non mi ha ancora piccato Non era ancora arrivato a secondo side Dalla botola prendo più punti? Sì, ma tu non devi pensare alla botola Eh, io sono sulla botola Così come ora muori Beh, forse no Non ti impicca? Prendi 2000 punti in più sulla botola Eh, aspetto Ah, proprio Eh, Salmo Se ora sto qua Lasciati morire che almeno cazzo Ma sto, ma perché ora sto qua ti campera Cioè è un via Ma spero che ti venga a trovare No, guarda che adesso non campera, penso Ma non è campera Non c'è davanti a me Eh, qua da me Cazzo, ma ammazzati Ma non è che non mi ammazzo Non voglio farlo Non voglio aspettare Cazzo Ok, sto tornando da te Sei un bastardo quello Lascia che si salve Non ti riprende 5000 No, no, ma tanto torna da te Ma non è vero Ti siamo venuti a salvare due volte Ti siamo venuti a salvare due volte Caffè Eh, vabbè Io sono venuto Eh, anch'io Alla fine, se io muoio Si muoio Alla fine, che cazzo misera che mi ha salvato Hai fatto punti Ma non è motivo per fare il caroglio No, hai fatto Dai, dammi l'opportunità della botola, cazzo Adesso si apre, sì Vai, vai Oh Eh, abbiamo giocato il meglio possibile sta partita Che merda abbiamo giocato Mi ha dato quasi due rank in una botta Cioè, due puntini in una botta quasi 19.000 Non l'ho mai fatto Oh, è partito No, dai Ah, don't feel Lo speravo Ma da tutte quelle che potevano Vabbè, io adesso L'ho visto subito un gancio E lo so potuto Anch'io Madonna Madonna Io invece devo trovare Un generatore No, no, è la pazzia Sabottare Ragazzi, sento spaccare Ok Sì, è la strega Perché effettivamente C'è l'abilità ancora maledita Dei cosi Dei generatori Sì, è la strega È la strega Cosa è un generatore più di più? Ci sta seguendo la strega In mezzo alla strada In mezzo alla strada C'è un totem da distruggere Io vorrei tanto trovare un generatore Cosa che posso trovare Mi stai seguendo tantissimo Madonna, ho preso uno dei quei grandi colpi della storia Ma spero che in questa casa Non c'è l'entrata per la casa Se non dà la strada Che schifo Mi seguo ancora? No, ha deciso di smettere di seguirmi Madonna, la riparazione con questo Ah, io non mangio la mano Ah, io sono anche maledetto Evviva Anch'io E' mezzo alla strada Mi stai mettendo uno dentro la casa Ma c'è la generazione Ora io poi vado a rompere i totemi Non mi ho visto E' faccio esplodere No, mi ha preso Mi ha preso, bastarda Ora mi appende in mezzo alla strada Il totem mi ha distrutto a metà No, non mi appende in mezzo alla strada Perché ho fatto esplodere io una trappola Sì, ma mi sta andando a pendere Sono a metà Ah, peccato Di pochissimo Di pochissimo Cosa c'è? Laggiù In fondo alla strada Eh, sono in fondo alla strada C'è già Valatar qua E voi state facendo i generatori entrando Ma è piccola Ma è piccola Addonfield per quello Ci ha messo un simbolo Ce n'è solo uno E sta guardando E' dietro l'albero Della parte opposta della strada Rispetto a te Ora è in mezzo alle macchine Si è allontanata E va dall'altro capo della strada È proprio qua davanti a me Ah, bella Che forte Vado di qua Aspettami lì che ti do il giro Sì, sì, certo Stava guardando verso di me Però non mi sta troppo inseguendo Io seguo il muro Mi metto qua dietro E inizio a curarmi Cazzo Sai vuoi sto bastardo? Si insegue Ma è stupido inseguire Sai dove? Eeeh Ti vedo arrivare Ma se hai altro da fare Tanto vale che vai a fare dell'altro Perché mi manca Tipo dieci Ah, ok Dio E ormai sì sì Io mi autocuro Io vado a spaccare gli ganchi In mezzo alla strada La puttana Io appena li vedo Anzi no Io sto per finire Il mio secondo generatore E sto anche per esaurire la cassetta Ma non voglio buttarla Quindi Io sto spaccando Quello di trovare la tar Sta venendo da noi Sta venendo da te Viene da te Ho finito un generatore Arriverò da me quindi No, no Segueva la terra Io gli spacco il gancio Madonna Sta cassetta Eeeh Spaventosa E' spaventosa Ci mette circa Cinque secondi A spaccare un gancio Cinque Cinque Madonna Ma è quella viola Viola con due Quella di Alex Si Con due cose Per aumentare la velocità Di sabotaggio Mio dio Facciamo il po' Segueva Facciamo il po' Segueva E' da me Sotto Non me lo senti Lato Me l'ho intilato bruttamente Dio Ah no Ma non è qua sotto Ma è qua vicino No Si Ok E' in fondo al capo della strada Ma continua a seguire te A me no Perché Riescemo già Ok Ora segue me Attenzione No No Vai in una tranne in una casa Appunto Siamo nella casa Sotto noi E gli spacco i ganci Ah Perché me l'hai portata Stava andando tutto così bene No Non te l'ho portata No Non te l'hai portata Ti odio Ma no Ho sentito il motore Stava funzionando Io io sto distruggendo un totem Distrutto Fottiti troia Fottiti tantissimo Mamma mia Cioè Non so Ragazzi Mi è passata anche a lei a fianco Che giochi Che giochi Oh Ti vengo ad aiutare No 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 Dai dietro Ok Va la tarma Non ti voglio No vai via Perché non te l'ho portata dietro No lo so Sto scherzando Si sei Ma sei arrivata a te Ed è sceso Eh ma perché hai sentito il motore È il motore Il motore Il motore Siamo qua Porca madonna Esatto Si Ora io passo davanti all'uscita E vedo se Si ma che finché fa così Noi cerchiamo di farmare un po' ragazzi Cioè non ho ancora fatto Ma ha appeso solo me una volta Manco a metà Ciao troia Ah va fa culo Mi sono spaventato tantissimo Ah cazzo Ok Mi ha zappato Eh ce l'ho qua il gancio Ah no Non l'ho visto È cieca È completato Cioè l'aveva davanti E questo è rotto Bestia E io sto rompendo quello dall'altra strada Mi sta portando L'altra porta è aperta L'altra porta è aperta Non lo so Guarda vicino Quello davanti alla casa Sì Ragazzi aiuto Vai vai corri Corri Ti allontanati solo dalla casa Il resto ci occupiamo noi Manca Ho rotto un altro gancio Ora apro l'uscita Ho trovato la bottola Sei matiti No no Perché c'era Eh vabbè Eh vabbè Addio Mi dispiace Eh vabbè Non sei Cioè Ti manca ancora appeso L'altra porta Quella vicino La sto aprendo io Se ne hai aperta una Io apro l'altra Ormai è finita di aprire Io la porta ero aperta Una mano sarebbe gradita Ma sto arrivando Uh grande Vieni vieni corri su Corri su Corri su Io poi la tappo Esci dalla casa Io la tappo Esci di qua Oddio Grazie Quale uscita è aperta? Tu te è dove? Io vado eh Sì vai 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 Se sei andato a sinistra È quella più vicina No è quella a destra Ah vabbè Dove è uscita? Devi seguire la strada Normalmente alla fine della strada Ma vabbè Ma mi insegue me Ma basta Ma sei l'unico Che non trovi mai le uscite E noi ci sono i pancali E vabbè Tanto non ti ho ancora mai appeso In caso ti dispendiamo Stordita troia di merda Dove cazzo sei? Eh sta correndo Cioè se la stai inseguendo Vedo che la È tipo Non saprei manco io dire cosa Vaffanculo Ecco vai vai verso dove stai andando Alla fine di tutta la via Se torni verso il centro strada C'è l'uscita Sì lo so ma io voglio uscire Vai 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 Oddio Uscite uscite Ce l'abbiamo fatta Aspetta se vuoi curarmi No no è qua è qua Ah no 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 Ti curo Vieni indietro Ma che cazzo? Ok possiamo farmare ancora Ora che ha imparato dove è l'uscita Ho imparato dove è l'uscita Beh non c'hanno più ganchi in tutta la mappa Vabbè ci saranno generatori Casse Scatole Generatore non puoi più fare Tutti attivati? Eh sì Ah bene Da quando è finita la Da quando si attiva l'ultimo generatore Quei dei 5 si attivano tutti Ah non lo sapevo E' da l'ultimo due patch che han fatto Così non puoi più farmare Come arredosi E' qua comunque Qua dove? Da noi O se ti va a te per emulizione Torna dall'uscita Matti prima se mai Prima che Perché tu ho visto che sei in una casa Sì sì Io volevo dei totem da rompere Io volevo una casa Ma ho trovato un totem Vabbè dai Usciamo Via Torno di qua Quando vuole Io sono già dell'uscita Dello pitan Io non penso di aver fatto tanti punti Perché ho rotto tanti ganci Ma per il resto Io ho fatto tre generatori Eh Quello potrebbe essere un po' però Vabbè io esco eh E l'ho Anch'io Ti giuro che sta Sta cassetta E' spaventosa Spero di non Aver perso la cassetta No Non l'ho persa Ma ti rendi conto che per 15.000 punti Come Come diavolo E' possibile Perché hai stordito Ho stordito E sono uscito Da mille Io non ho fatto un cazzo di punti Da mille punti Se stordisci No Anche se non Al salmo Tampò per derancava Con il bonus Tra l'altro